tutti ragazzi, sono Destroyers. Allora, siamo andati avanti anche senza di voi. Abbiamo fatto il... provate a indovinare cosa? Il sawmill. Non è difficile da fare. L'ho fatto, faccio un po' di cose senza di voi. Machine frame, vi ricordate come si fa? Così. Poi questo si fa così, è facile. E poi il copper si fa così. Ok, abbiamo adesso ampliato qui. Allora, ad esempio noi adesso depositiamo tutto, andiamo a prendere la legna, guardate. Come si è ricresciuto. Se la riprendete solo una volta, la resina ricresce. Abbiamo 6 frammenti che abbiamo trovato.